lasciano le proprie radici per un posto di lavoro che spesso è sottopagato, quando basterebbe solo un po' più di comprensione per non chiamarla onestà. Ci sono troppi mangi a merda in questo paese, senza offesa, nube, ok. Ciao, come va? Mentre qui si aspetta l'autobus. Nulla di nuovo come faccio ogni mattina. Dalle 7 in piedi da un ufficio a un'agenzia. Chiedo a questo poi a quello ma non c'è mai posto. Chiamo di là, chiamo di qua, non siamo il completo. ma molti mi rispondono: a chi tu sei figlio? E nemmeno hanno letto cosa c'è nel mio curriculum. Pazienza, mi va l'Italia se desta. Ogni uomo, ogni donna porta un sogno nella testa. Dimmi, quante possibilità tu hai, dimmi. Qui quanto tempo ancora perderai? Non è la mia né la tua, è colpa di chi? Fermati, qui ci sono le elezioni. Ora tutti quanti diventeranno più buoni. E chi è in politica ti porterà dei doni. E chi come te si vende per 4 buoni. Ma dai, non offenderti, capisco le esigenze. Il degrado e la miseria qui sono al primo posto. Lavoro non ce n'è, Se non hai le chiavi, ma come faccio a guadagnare? rubate ci hanno detto. No, non mi inchinerò A sti 4 leccaculo, a questo mondo maledetto. vaffanculo. Vaffanculo. Sono nato fiero ma cresciuto dispiaciuto, perché ancora nel 2000 questo stato non funziona. Allora sì, era meglio quando qui si stava peggio. Allora sì, qui qualcuno si merita proprio il peggio. Segno i 26 sul modulo disoccupazione. Dannazione, pensa a quante altre persone come me, chi su famiglia, chi giù per strada deprime il proprio stato d'animo perché lo stato non ha animo. E quanti poi si chiedono cosa ci faccio qui? Cosa ci faccio? Quanti lasciano le proprie radici per un posto di lavoro che spesso è sottopagato, quando basterebbe solo un po' più di comprensione